Quando sono tornata a casa, ho scoperto che il mio ultimo tentativo di credere nell'amore mi aveva ripulito del tutto. Ah, guarda, lo smidallato ha lasciato un biglietto, quanta premura. Bla, bla, bla. Tu figlio di puttana. Allora, Raymond, questo è per avermi portato via. Bruzza porta, in foto. Che hai da guardare? A mia l'auto. Io credo che tu mi aspettate qua. Oh, molto bella. Ok, ok.